Questo amore distante, di silenzi e di sguardi, e carezze mancate, questo amore deserto, labirinto intrecciato, questo amore indifeso, febbrile, malato, questo tempo è passato, ti ho amato, aspettato. Ero il mare in tempesta, ma battevo lo scoglio di bianti ferite, e non cerco conchiglie né echi lontani, non rimpiango perché niente è mai stato, solo sogni di sognati orizzonti, e tramonti sfiniti, dove stelle impazzite hanno spento le voci. Appartengo alla luna, alla pallida luna, il mio viaggio è nel vento, non apporto né approdo, solo il cielo m'accoglie, quello spazio infinito, dove spargo parole, forse un giorno, questo amore rubato, avrà mani, e destini, vele, vanno, e cammini, senza meta, lontano.